Vabashow Dai! Ciao Red, ciao, benvenuto a Bergamo A questo punto ti chiamo Ro Perché Ro è Red in bergamasco Alla, sappiamo che sei vegetariano, ok? Allora, per spezzare il ghiaccio Dici qualcosa in bergamasco Dai! Eh, per te che godele In fase di roaia Poi che lei ti fa corrisare le broie tosti Poi dopo che hai detto i articciocchi Stai infine anche in inglese Carotoli, pomade, corte bianche Sigolo e pedersen Orcocane e fa pura Ho anche Marcaso che ha detto Con i fasi o picco a fai laurca E hai mia idea, dai! Che era la mia fonda che l'ha scappata via O mi andrei a chersare, giuro No, no, dai! Però raspi, olio d'oliva E poi dopo che con le erbe malva Andate a uffa un po' se Un cozzio, sei un figo Facci anche un bel saluto in bergamasco, dai! Vabbè, dai! Ma dici grazie Ogni che per diventare bergamasco Ho messo la faccia E ho mai venito a fare le figure Però l'avevo fregato di me Ciao Ro Grazie, grazie mille Volevo dirti un'altra cosa Per chiudere perché Qu'è? È una cosa importante che Insomma Questa è? ammene Mi hanno' normalmente Vava Eh no Vava show Dai! l'ai